Mancano ancora poche ore e finalmente, questa sera, Shaila Gatta e Lorenzo Spolverato faranno ritorno nella casa del Grande Fratello italiano. Potranno rivedere e riabbracciare i propri compagni di avventura e raccontare cos'è successo in questa settimana e soprattutto dove sono stati. In realtà, tutti non aspettano altro che il tanto atteso confronto tra l'ex velina di Striscia la Notizia e Javier Martinet. La ballerina dovrà dare spiegazioni al pallavolista argentino riguardo alle sue rivelazioni della scorsa puntata, non lo aspetterebbe una volta fuori e non ricambierebbe gli stessi sentimenti di lui, e a quanto accaduto con il modello milanese in questi ultimi giorni. E proprio poche ore prima di salutare gli inquilini spagnoli ed uscire dalla casa del GF spagnolo, la ballerina, confidandosi con una GFina, si è lasciata andare ad alcune rivelazioni spiazzanti. Grande Fratello, Shaila spiazza su Javier. Nelle ultime ore, l'ex velina di Striscia la Notizia, parlando e confidandosi con una coinquilina spagnola, ha rivelato che, quando baciava Javier Martinet, pensava a Lorenzo Spolverato. Ci ha provato in tutti i modi a creare connessione con il pallavolista argentino, ascoltando il suo cervello, ma il suo cuore ha sempre urlato solo un nome, quello del modello milanese. Ecco le sue parole. Più passava il tempo e più capivo. Ho baciato l'altro ragazzo diverse volte, perché io avevo bisogno di capire quello che sentivo nel cuore. Però più succedeva e più non sentivo nulla quando lo baciavo e pensavo a Lorenzo. Ed ero nervosa perché dicevo, come mai penso a lui? Mi sforzavo di andare verso Javier, ma sbagliavo. Non è mai scattato nulla tra me e lui. Prima ragionavo con il cervello e adesso con il cuore. Con Lorenzo sento che posso costruirci qualcosa. E poi la passione non puoi fermarla, se qualcosa esiste non puoi soffocarla. Come reagirà Javier Martinet alla luce di queste rivelazioni della ballerina? Non a caso, proprio in questi ultimi giorni, il GFino aveva ammesso che, nel caso in cui lei fosse tornata da lui, l'avrebbe anche perdonata.